3, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mia, nel Signore che ci ha creati i redenti? Sì, con la grazia di Dio lo voglio. Fabiano, vuoi unire la tua vita alla mia, nel Signore che ci ha creati i redenti? Sì, con la grazia di Dio lo voglio. Noi promettiamo di amarci fedelmente, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia e di sostenerci nell'altro tutti i giorni della nostra vita. Sì, con la grazia di Dio, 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 Grazie. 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 Grazie.